sorellina? Sono stata stupida, c'era questa bambina piccola, una cazzo di bambina piccola. Con un coltello. Giù, aiutami. Forza! Dai, andiamo. Merda. Stiamo qui, è finita. Dobbiamo salire sul tetto e fermare un elicottero. Aspetta, ci serve aiuto, è ferita. Non è successo. Non è una di quelle cose là fuori, è una coltellata. Qui siamo pieni. Ok, ascolta, O'Brien, se non la portiamo subito in ospedale, morirà di sicuro. Non ci sono più ospedali. Siete solo, avete dottori, infermieri, un'unità mesh. Senti, io sono solo un dottorando, ok? Sono un volontario, non dovrei neanche... O'Brien! Va bene, merda. Ho posto solo per due, ok? Due. Che vorresti dire solo per siamo due? Siamo oltre al carico massimo, posso prendere solo due persone. Okay. Forza, aiutami, dai. Ehi, tesoro, è tutto ok. Andrà tutto bene. Faccio io. Ehi, torno prima di subito. Ok, Boozer, andiamo. Dobbiamo salire. Saliamo sull'elicottero. C'è posto solo per due in quel coso. Vai. Va con lei. Me la caverò. Ne ho viste di peggio, lo sai. Vero? Sì, anch'io. Dove andate? Cosa? Dove? Dove? Campo profughi, a ovest del Trifinger Jack. Boozer non ce la farà mai senza di me. Lo rivolgo indietro. Vieni o no? Aspetta, spegni il motore. Merda, è viva! Alvarez! Alvarez, ehi! Ehi, Alvarez! Che è successo qui? Dimmi, chi è stato? Erano i ripugnanti? Leon! È stato lui! Forza,
coprimi. Ti sto dietro. È andato di là. Forza. Ah, qui non c'è niente tranne un branco di furiosi. Forse mi sbagliavo riguardo al suo accordo con Copland. No, è da molto che Leon vende rifustiva a Copland. Finalmente l'ho preso. Ehi, ehi, aspetta un minuto. Frena. Merda. D'accordo, vediamo. Aspetta, ok. Giù di qua. Sono tracce fresche. Comunque, dov'hai imparato a leggere le tracce? Da ragazzo andavo a caccia di uopiti col mio vecchio. Si finiva sempre per pedinarli per chilometri. Cazzo! Andiamo! Tutto ok, fratello? Sì, sono un graffio. Quel figlio di puttana non c'entrerebbe un elefante. Che bastardo! Sto bene, Boozer. Deve essere sceso di qua, verso le cascate. Sta perdendo molto sangue. Non andrà lontano. Forza! Perquisiscilo. Il dissanguamento è una morte orribile, lenta. E fa molto male, ma credo che tu lo sappia. Respirava ancora quando siamo arrivati, stronzo. Non volevo sprecare proiettili, non con lei. Aspetta, allora. Dov'è il carico, Leon? Se ce lo dirai, non faremo come te, ti concederemo una morte rapida. Comunque non soffrirai per molto. Leon, mi sa che sei proprio nei guai, vedi? Possono affidare il tuo sangue. Ne sentono l'odore da laggiù. Secondo te che si prova? A essere squartati, mangiati vivi. Tra poco lo scoprirà. Vaffanculo. Addio, Leon. No, aspetta. Va bene. No. Ce l'ho qui. Ecco, tieni. Dove? È nel cimitero. È nel vecchio cimitero. Grazie. No, hai detto. Fallo. Non lasciarmi qui, ti prego. Fallo. Bugiardo di merda! Fallo. Che vorrà una prova per la taglia. È stata la scelta giusta, fratello. Nessuno merita di essere lasciato ai furiosi, nemmeno i pezzi di merda come Leon. Aspetta, voglio cercare in questo accampamento. Magari trovo qualcosa per sistemare la ferita. So già come usarti.
basta che metterli insieme. Sì. A posto, dovrebbe andare. Bene, sì, per il momento che il braccio è salvo. Pensavo uscissimo a caccia stanotte per portare tagli a Tucker. No, se continua a piovere è così. Senti, amico, ci servono crediti. Dobbiamo accumulare scorte. Ok, d'accordo. Ma non resteremo in giro tutta notte. Gesù, devo rimettermi in forma. Vedo se recupero qualcosa dalla moto di Leon. No, forse. Figlio di puttana. Ho il tubo del carburante che si è pisciato addosso. Benzina. Leon, sì, ho preso la pompa della benzina. Mi serve niente dalla sua moto. Ah, è andata. Senti, adesso torniamo al Monte O'Leary. Domattina troviamo dei ricambi e veniamo a prendere la moto. No, forse ho un'idea migliore. Facciamo un po' di spesa già che ci siamo. Cosa? Il Crazy Willy non è distante. Andiamo in quella direzione. Cos'hai in mente? Saremmo comunque usciti a caccia stanotte. Il Crazy Willy è una meta come un'altra. Ok, ci sto. Ehi, che cosa ti ha dato lì? Che sia una maffa. Quando avrò recuperato la moto, andremo al cimitero a dare un'occhiata. Sì, ok. Domani prendiamo i farmaci, li portiamo a Tucker e incassiamo la taglia su Leon. Poi direi di partire verso nord. E a nord ti aspetti che sia diverso? Non importa, non può farci male levare le tende da qui. Occhio! No, ho visto una scena simile l'altro giorno. Un gruppo di ripugnanti aveva ostruito il passaggio con un camion. Aiutami a spostarlo. Pronto? Sì. Spingi! Questi gesti. Tagliamo! E se ne di cosa tregua! Siamo quasi arrivati. Stiamo avvicinando al vecchio presidio della Nero. Ci siamo quasi! Merda, come facciamo ora? Restami il fucile, vado avanti io.
Pare che il presidio gli sia stato di grande aiuto. Ah, da morire, letteralmente. Preferirai finire sepolto con i pionieri. Già. Ah, merda, eccoli. Che branco di idioti, dal primo all'ultimo. Cosa speravano di ottenere? Ehi, federali, perché non ci sediamo e aspettiamo che arrivi l'Orda e ci ammazzi? Deve essere orribile crepare intrappolati in questo modo. Senti? Oddio. Là. Forza, andiamo. Ehi, aspetta. Quante molotov ti sono rimaste? Lo sistemeremo, lascia stare. Sì. Lascia stare un cazzo. Che stronzo. Speri ci sia qualcuno. Sei stato accontentato. Amico, credo sia morto. Mi romperai il fucile. Sì. Ok. D'accordo. Vuoi tornare libero? Di cosa stai parlando? Di quel cazzo di campo profughi. Fai così solo quando inizi a pensare di tornarci. Come mi sto comportando? Non è colpa tua se lei è morta. Smettila. Se fossi salito su quell'elicottero con Sara, l'unica differenza è che saresti morto anche tu. Ti ho detto smettila. L'orno maledetto. Finalmente. Non passerà mai. Prova con quel tunnel di servizio. Forse puoi aprire un passaggio dall'altra parte. Ok, tieni puntato il fanale in quella direzione.
quasi a secco. Un altro nido. Ah, sì, sento la puzza. Quante Molotov ti restano? No, hai appena lanciato l'ultima. Hai qualcosa per farne altre? Sì, sì. Solo un secondo. Andare. Pronto? Arrivano! Coraggio, salta su. Sì, certo, un secondo. Ripensate al discorso di prima riguardo al partire verso nord. Secondo me non ti farebbe male andare via da qui. Ti schiarirebbe le idee. Ascolta, domattina consegniamo le taglie e ci mettiamo in viaggio. Alla grande, fratello. Ora ti riconosco. Devono il circo dei furiosi. Sono ovunque. Cazzo, servono più munizioni. Che vuoi fare? E so già che è una pessima idea. Tu vai, ci passi in mezzo. Vedi di travolgerne quanti più possibile. Io, invece, da dietro scendo la collina e cerco l'officina. Marta. No, mi serve solo qualche minuto. Trovo il pezzo di ricambio, tu torni e scappiamo. Dopo che ho seccato qualche bastardo. Allora dimmelo, che vuoi morire. Te lo ripeto, non stanotte. Avanti, ragazzi! Sono quei pezzi di strozzi! Il vecchio mi aspetta! Cazzo di larve! Forza! Sparite, piccoletti di merda!
Non basta. Vicina di Willy, deve esserci una pompa della benzina dentro. Allora muovi il culo. Sono passato di fianco a uno... Come cazzo li chiami? Quegli affari messi in piedi dai ripugnanti. Sigilli. Esatto, significa che sono qui intorno. Potrebbe servirmi.
Ci sarà una pompa della benzina qui. Boozer, ci sei? Ho trovato il pezzo, vado alla superstrada. Nick! No, no, ripugnanti! Ripugnanti! No, no, no! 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 Merda! No, no! Ripugnanti! Boozer! Dai, Boozer! Maledizione! Resisti, Boozer, arrivo. Merda. I ripugnanti. Boozer, dove ti sei cacciato? Ma cazzo, Boozer, dove sei? Risetto. Questi tatuaggi sono simboli infernali di un morto. I marchi infernali degli smarriti. Lasciatemi! Figli di puttana, motociclista! Ti condurremo all'oblio, perché tu sei smarrito e noi prescelti. Guardami il cammino, guardami il cammino. Noi ti guideremo. Non sei un prescelto, ti sei smarrito! Ti sei smarrito! Scendi all'oblio. Cedi all'oblio! L'oblio! Il dolore! Bisogna sentirlo! Ripugnanti, figli di puttana! Boozer, dal primo all'ultimo! Oh mio Dio! Marco! Ti do una mano! No, ce la faccio! No, non ce la faccio! Abbiamo una carta! Brava! Mi stessero aspettando! Marta! Terroristi! Mi erano addosso! Ok. Il braccio! Non guardarlo! È più che solo un braccio! Non guardarlo! Non guardarlo! Sali sulla moto!
non ci speravo più. Ehi, tu aspetta qui fuori, voglio controllare che sia sicuro. Fanculo, la branda mi aspetta. Ok, più o meno com'era? Beh, non c'è molto da rubare. Dovrò presentarmi di nuovo. Grazie a cielo. Io esco, prendo la moto e trovo delle bende per il braccio. Tu ce la fai? Sì. Bene. Sì. Raggiungo il presidio della Nero. Dovrebbero avere garze sterili o antidolorifici. Lasciare lì la mia moto. No. Andrò a piedi finché c'è ancora luce. Ehi. Ho delle munizioni, se servono. Nel armadietto alla porta. Grazie. Ehi. Non prendermi il fucile. Boozer. Come vuoi. Ecco, tieni. Grazie, amico. Sai, mi sento nudo senza. Ah.